O glorioso San Giovanni Battista della Salle, Apostolo dell'infanzia e della gioventù, è alto nel cielo la vostra guida e protezione. Intercedi per noi. Assistici, affinché siamo preservati da ogni macchia di errore e di corruzione, e rimanere fedeli a Gesù Cristo e al capo infallibile della Chiesa, il Papa. Fate che esercitando le virtù in cui siete stato campione, in modo ammirevole, meritiamo di essere partecipi della gloria nella Patria Celeste.